Ahah, ahah, sono disco su, ahah, ahah, sono disco su, sono disco su, ahah Salve l'equipe, sono Sanjay e ben ritrovati in questo nuovo video, oggi di nuovo su Fortnite Come potete benissimo vedere dalla schermata che appare subito qui ai vostri occhi Sì, ho scioppato, ho scioppato anche il season pass Ovviamente adesso sono di livello 47, ho quasi raggiunto la metà Non vedo l'ora così prenderò le scie delle stelline, la Shevip Tra virgolette ha anche acquistato il costume, operazione di divertimento Che non so ma, non lo so, non lo so a voi ma a me mi ricorda Austin Power Cioè è uguale, guardate, deve essere solo bianco, vabbè questo è Non so, è sempre uno di quei disco anni 80, proprio uh, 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 uh Come sicuramente avete visto da titolo, oggi dovremo effettuare una sfida Una sfida molto importante, una sfida forse le più epiche che siano mai esistite su questo canale Ebbene sì, oggi andremo a vincere senza costruire Dato che costruire è già un pochino la mia pecca in questo gioco Oggi quindi ho deciso di effettuare questa piccola mia, questa piccola sfida contro, contro me stesso Contro le mie capacità, contro, vedrò se sono in grado davvero di vincere senza costruire E inoltre questo piccolo debug, questo piccola, questo piccolo maulus È derivato da tutto, cioè io non potrò proprio costruire niente di tutto Questa è bloccata però Oggi si va a vincere solo con questo inventario Con le armi, con l'astuzia, con i nascondigli E beh, che Dio ci accompagni Andiamo subito verso il pudrito pantano Ma più precisamente alla prigione Perché nella prigione trovo sempre qualcosa di buono Guardate innanzitutto il mio costume Guardate che bello, si sbrilluccica tutto Guarda, la notte mi vedo un casino Perché la notte mi vedo proprio un casino Però è figo Tanto sicuramente arriveranno tutti questi vecchi arpie qua Ecco, uno, due, tre Medikit non lascia nessuno Vai, rompi Vai Oh, già non va bene No, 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 no Mamma mia, questo È questo così? Proprio come se nulla fosse Spoggiamoci un attimino Medichiamoci perché Quello mi ha fatto tanto male, eh Lo bevo Mi dà vita E mi dà lo scudo Cosa che non ho Fucile da cecchino E lì c'era una trappola Non so se avete visto, eh Ma C'era una trappola È qua, è qua, è qua È qua È qua, è qua, è qua Bonno Mamma mia Prendi tutti i materiali Prendi le bende pure Il fucile da caccia Questo lo voglio Poi, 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 poi Mamma mia Mamma mia che partitone oggi Eh, questo lo devo utilizzare prima Sono stato un po' codardo Prima che arrivano Vai Adesso come non mai schizza Oh, questo Questo è mio, eh Devo berlo, devo berlo Vai, vai, vai Veloce, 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 veloce Prima che ti possa vedere qualcuno Mi schizza, mamma mia Non ti dico tanto Ma almeno nella top 10 Voglio arrivare Non posso neanche costruire Brutto Malus del cavolo Potrebbero essere dappertutto, eh Cioè Non so se avete capito Ma È anche distante Non me la caverò qui Soprattutto devo prendere il ponte Dato che non posso costruire No, no, posso passare qua No, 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 no Sento qualcuno Ma non posso fermarmi, no No, non posso fermarmi proprio adesso Sono in pieno Nel niente Colpo e muoio Io sono molto Molto suscettibile A quando non c'è niente Oh, mi devo sbrigare Mi devo sbrigare Mi devo sbrigare Vai, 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 vai Devo fare in fretta Vai verso la zona franca Eh, no Questi ponti mi preoccupano sempre così Incomincerà a popolarsi adesso Oh, quest'altro è mio Ma siamo pazzi? Perché lasciarlo qua? No Adesso Se mi fate capire Da dove venite Bene Altrimenti Non posso Eccolo Eccolo Quello me lo sono proprio mangiato Dov'era? Dov'è? Dov'è? Non voglio morire così a cazzo Dov'è? Vai, non mi posso fermare Vai, non mi posso fermare Non adesso Ma sei pazzo Vai così Ci sono quasi Dai Me la cavo Con poco Vai, eccola L'ho trovata Eccola Che stupido Sono l'unico essere umano Forse che morirò dalla tempesta Non ci credo Mancano solo due minuti Oh Oh, l'ho preso Visto come lo si prende? Sì, ma si sta costruendo Dov'è? Eccolo Guarda, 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 guarda Guarda No, pazza Vai, ricarica, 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 ricarica Coglione Vai Vai così Mi avrà visto? Sì che mi ha visto Mancano 29 secondi No, stiamo scherzando, vero? Stiamo scherzando Non posso proteggermi Mo' ci rimetto, mo' ci rimetto Fermo Tanto esce da là Tanto esce da là Oh Via, via, via Veloce, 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 veloce Te la distruggo, eh Te la distruggo, eh Vai Zompa Ah, c'hai paura, eh Oh Oh, no, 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 no No, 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 no Top 12 Manco top 10 Non va assolutamente bene Dai e ci riproviamo Questa volta scendiamo A Agri anarchici Vai Mi dispiace molto fare questi Questi generi di video Con i malus Anche perché Cioè Non deve esserci un malus Se il gioco è stato fatto apposta Non deve esserci un malus Anche perché Io me la sarei svignata molto Molto facilmente In quella situazione Invece no Io devo subire Avevo anche il fucile da cecchino Adesso Non venite a rompermi le scatole Proprio tutti qua Perché la missione degli agri anarchici Ancora non c'è Non venite a rompere le scatole Mamma, guarda un po' te Che poi Stanno tutti più sopra di me Ma come fanno? No No, no, no Però così No così No così No così Io direi Fate un po' di Di vostra No Però Purtroppo Non si può dire Qua Guarda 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 Cercano Cercano tutti i fucili Ce l'hanno davanti agli occhi Non lo trovano mai Guarda Guarda Boom In testa Guarda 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 Senza mai riposare Perdente Perdente Ah perfetto Crocevia del ciarpame Vai che questa mi piace C'è tutto ferro Vai così A prendere tutti i pezzi di ferro possibili e immaginabili Prima che venga qualcun altro E mi possa rompere le scatole Più vicino possibile Guarda Non c'è problema Scandaglia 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 Il tetto Il tetto C'è qualcosa Il tetto Tetto No è mio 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 fucile da caccia Non ci credo Questa Questa lo voglio Oh Forziere Oh quello Così Lo scudo va sempre comodo Dato che non ho niente Prenderò questa Cominciamo a prendere Tutte quanto il ferro No che tanto Non mi serve di costruire È vero Coglione Stavo già partendo a costruire Ma perché Vediamo se c'è qualcos'altro qua invece Fuscili a pompa Capite Ce n'ho già uno di fucile Mi mancano solo i proiettili Oh Quello l'ho sentito Dove È qua sopra Come faccio a raggiungerlo No Ah c'è il ponte C'è il ponte C'è il ponte C'è il ponte Sì Sì è mio Questo è tutto buono Apri Apri Dai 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 Non mi ti fa rompere Dai così Caspiterina Mamma mia Mamma mia Mamma mia That's explosion No fucking way Io voglio Le armi pesanti voglio Sapevo che c'era qualcun altro Infatti mi stavo ascoltando Hai capito Ma sono più bravo Io Speriamo che non c'è qualcuno Perché se no mi fa il vero culetto Ma ha dato quel fucile con solo 12 proiettili Cioè Che coglione non si è accorto No Caspiterina Che stupido Mi sono fatto fare come un pello Oh Poi raggiungi almeno la top 10 La top 10 È importante Cioè No top 10 No way Cioè Inutile dire Sì Sì No ma non ce la fai Tranquillo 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 Guarda Guarda Ti riempio Sì sì Approto avventurato Vai Andiamo sulla città nuova oggi Impicchiata E subito A cercare qualche bel materialetto prezioso Materiali preziosi No arma preziosa direi Ogni minimo calcolo È fatto apposta Oh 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 Quello è un forciere Quello devo prenderlo La Via Dai Ci sarà qualcun altro che atterra con me no? Mamma mia Cioè non ci avete proprio più speranze Non ci avete ma proprio per niente Voleva fa voleva di Ma io ti seguo Io ti seguo prima che tu possa accorgertene Fa vedere un po' Eccolo Vieni Dov'è quello? Dov'è andare a finire? Oh E dai e che caspiterina Non muore Cioè boh No no così No così Ultima Ultima vi giuro dopo Basta eh Almeno una volta La top 10 me la fai toccare senza costruire Adesso ci vediamo in partita dopo Quando tutto quanto ritorna bene eh Cioè io vi avverto Ecco Penso ancora devono fare le quest di Di raccogliere però Laboratorio della latrina Molto bello Figo E' una bella zona dove atterrare Ovviamente c'erano altre arpie no? Che mio ha uno Giretto veloce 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 Per vedere giusto se c'è qualcuno E tanto devo aspettarmi sicuro che c'è qualcuno Sappiatelo eh Non so dov'è quello sì Però c'è qualcuno Qui c'è anche un forziere Ma prima vado a prendere quell'arma Altrimenti non posso aspettare di Superare questa mezza giornata Di oh oh Questo è buonissimo C'è il fucile da caccia Lo trovo sempre però eh Lo sapevo che ce n'era uno qua Vai Apri Anche se non me lo fanno mai trovare Ma dico mai E vi giuro Mai Mai che trovassi una volta uno scudo Tutti pensano che i tesori più nascosti Siano sopra Ah Eccolo lo sapevo Ma perché c'è sempre gente che è sopra Perché Sì Come ho fatto Eccolo lo sapevo